salve a tutti e buon inizio settimana da pillole di carta dopo la raccolta recensita alcune settimane fa per hal leonard ecco che anche volonté enco aggiunge alla propria collezione un volumetto dedicato al piccolo ma vendutissimo strumento a quattro corde canzoniere ukulele mitico è appena giunto sui nostri scaffali e raccoglie ben 150 brani per ukulele in accordatura standard italiana ed internazionale sol do mi la forti dell'esperienza acquisita con la bastissima collezione di canzonieri di cui abbiamo parlato lo scorso anno per questo canzoniere i curatori della volonté hanno scelto la formula consolidata della mera scrittura del testo alla quale si sovrappongono i nomi degli accordi questi in lingua italiana è stata quindi sacrificata la parte dedicata alla ritmica che si può invece trovare sul canzoniere ukulele internazionale sempre di volonté per fare posto sia ad un numero maggiore di brani abbiamo detto 150 sia alla presenza questa molto più importante dei diagrammi degli accordi in testa ad ogni brano i diagrammi sono peraltro di grosse dimensioni così da renderne ancora più agevole la lettura invisible touch dei genesis piccola anima di armalmetta lego house di asheran riccione dei giornalisti se mai aveste ipotizzato di suonarli con un ukulele ora potrete farlo canzoniere ukulele mitico novità 2022 150 brani 272 pagine editore volonté enco prodotto italiano filiera italiana mi raccomando arrivederci con pillole di carta ciao grazie a tutti grazie a tutti